L'ultimo saluto Che non sia l'ultimo, perchè in un caso c'è l'aereo Comunque Se il villaggio l'aereo questo che è la testimonianza Che noi non c'è chi siamo E se ne ritrovano E se ne ritrovano i gravetti del mar Questa è l'attesa della partenza Allora finito tutto Possiamo fare un testamento E dai, in diretta Io, ah no, non posso lasciargli niente a Roncoloni Perché moro C'è della Sac Niente, a Roncoloni niente Basta Testamento eseguito Siamo in attesa della partenza Da Tel Aviv A Milano, al ritorno Attesa, al ritorno Questa è la partenza Saluta Departure Departure Departure, perchè per il villaggio l'aereo non vengono a salutare E' l'ultimo saluto Ciao Ciao, ciao Ci vediamo L'attesa E comunque Tutti i mesi che ho sentito Ah, a Roncoloni Siamo in paradiso Presidente, confermo quello che hai detto L'attesa è lunga 15.26 Stiamo in ora Prima di partire L'aereo Questa qui La ricca e l'ultima Venmo in paradiso Con tutti i coroni E' un mess Che è un pa Giusto, signor Merlo? Buon menù Buon menù Se il viaggio l'aereo Venmo in paradiso Venmo in paradiso Questa è la partenza Atonella Dile a tua Questa è la partenza L'attesa La Tel Aviv A Milano Tutto a posto Tutto a posto Venmo in paradiso E' certo Perché siamo Diventati santi In terra santa Sicura Eh No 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 Vediamo partire Lei che vedete No Lei che vogliamo Tira un po' Fai L'è un po' Questa è No Viva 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.